Quattro, figlia, ehi, fate entrare il reo confesso. Eccellenza, eccellenza, quando ho letto che un povero vecchio lo anguiva, spinto da rimorso, eccomi qui a espiare. Io so, eccellenza, io so quel degenerato che ha forzato la portiera della macchina per poi fuggire. Eccellenza, quest'uomo è innocente. Ah, sei tu? Brutta carogna. È per colpa tua che io ho conosciuto il disonore della scella. Signor giudice, tredici mesi mi hanno dato a me. Con coraggio. Tredici mesi a me, a un uomo onesto, a un povero padre di famiglia, a un vecchio malato, per causa tua, a Giuda. Forse merito il suo disprezzo, ma imploro il suo perdono. No. E me perdoni, sono stato pure al divino amore. Ma aiuti a ricostruirmi una vita, no? E vabbè, va. Se hai riparato, te perdono. Grazie. Senza rancura. Grazie, grazie. Avete finito? Sì, eccellenza, sì. Dentro, tutti e due. Spadra, halt! Pronto des, pronto!